Nella speranza di aggiungere vita ai giorni e non giorni alla vita, Rita Levi di Montalcini. Grazie per la visione! Il mio vibrante corpo, che il cuore mio, ritmato, gioisce ed ascende al settimo cielo, estasiato. Amore mio, amata mia, anima mia, nascesti nello splendore di conchiglia e mi accogliesti nella tua alcova. Sì, per me sei bellissima, venere Dea, e non sai quanto, e l'allontana, mi manca. Or dunque, risorgi dal mare, vieni a me con angelica sembianza e per mano portami nella tua alcova, sita nella profondità del mare, con meraviglia. Vieni a me con cuore empio di solare gioia, con anima leggiata, pulita, contenta, perché rubi la mia alla lugubre dama. Vieni a me con cuore empio di solare gioia, con anima leggiata, con anima leggiata, con anima leggiata, con anima leggiata, con anima leggiata. Rintasso vicolo, a due agente sto scura, faticavano, mangavano, ruvavano, campavano, pazziavano, murevano per una film, s'amavano. E in nato vicolo a stritta, mi sono ricordata, a due sannasconevano, immagina arrombata, in nato vicolo, scassacocchi, s'appeccavano. Viento, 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 c'è un reste, per ci angazzo.